Se soffri da sintomi cronici da diversi mesi o anni, probabilmente hai provato veramente tante soluzioni per risolvere la tua problematica. Avrai fatto centinaia di diagnosi, centinaia di terapie. Eppure sei arrivato a questo video disperato, disperata, perché nulla sta funzionando. In questo video voglio spiegarti che ci sono 4 stadi, diciamo, di disregolazione del sistema nervoso e ad ogni stadio, anche qualora noi avessimo fatto tutte le terapie, tutte le tecniche che hai visto nel mio YouTube channel oppure nel mio corso Neurobalance, potresti aver avuto dei benefici o non averli avuti per niente anche dopo mesi di tecniche e di pratica. Quindi questo video è fatto per quelle persone che nonostante stanno mettendo tutto il loro cuore, tutto il loro tempo, tutta la loro volontà di ritornare a stare bene, nonostante queste tecniche mind body, comunque una tecniche innovative, non riescono a funzionare, non riescono a ritornare ad un equilibrio. Ci sono 4 stadi di cui voglio farti parlare, ad ogni stadio ha un livello di disregolazione del sistema nervoso più intenso, quindi stadio 1 diciamo meno intenso, 4, stadio 4 più intenso. Se non mi conosci, prima di andare direttamente a questo topic di oggi, perché sarà uno dei video probabilmente più importanti del mio canale, se non mi conosci io sono Alessio Veneziano, sono dottore in fisioterapia, sono un terapista che lavora con persone che soffrono di dolori persistenti, sintomi persistenti, in tutte le varie parti del corpo. Principalmente mi occupo di cervicalgia e mal di schiena, semplicemente perché le casistiche sono più ampie, più consistenti, diciamo, in queste parti del corpo. Ogni mese io e il mio team diamo una mano a ritornare a queste persone alle attività, quindi ritornare a stare bene attraverso una terapia mind body, tecniche innovative basate sulla neuroscienza che insegnano la persona a portare il proprio sistema nervoso in equilibrio così che possano ritornare alla vita che vogliono, una vita normale, ed è possibile. Nella maggior parte delle casistiche di dolori persistenti possiamo andare a modificare il sistema nervoso così che ritorniamo a stare bene, perché non c'è nulla di danneggiato. Quello che possiamo notare è che ci sono principalmente 4 stadi. Vediamo dove ti trovi tu e in base a dove ti trovi tu noterai che c'è più o meno resistenza al ritornare a stare bene, perché ci sono delle cose in più da fare se ti trovi nel 2, nel 3, nel 4. Nel primo noterai che insomma la situazione è molto più semplice. Io mi sono trovato nel primo o nel secondo, non so dirti bene in base alla mia esperienza con dolori cronici persistenti al collo, ma non solo. Quindi il primo stadio è quella del leggermente disregolato. Ora, qui metterò, diciamo, quello che noterai per ogni stadio. Quando dico che ogni guarigione dal dolore persistente non è altro che un ritorno a casa, dove? Nel sé, nell'io interiore, perché in ogni stadio notiamo un conflitto. Il conflitto può essere tra l'io interiore, il mio sé, quello vero, quello che è l'autentico mio sé, e quello che vogliamo essere o quello che pretendiamo che gli altri vedano da noi. Quindi c'è una sorta di conflitto e nel primo stadio, qui stiamo parlando di repressioni che sono sulla superficie, quindi è un attimo che questa repressione, questo conflitto vada a fluire ed essere, diciamo, espresso, così che tutto questo bicchiere, vedi che questo è un bicchiere, una sorta di bicchiere di stress, se andiamo a portare questa superficie di stress fuori, riusciamo a riregolare il nostro sistema nervoso. Questo è quello che succede in ogni stadio, ma la differenza per ogni stadio è che questo stress può essere sempre più deep, sempre più, diciamo, inculcato e scavato dentro il nostro sistema. E qui è che fa resistenza principalmente il nostro ego. E qui
o il nostro inconscio che sta cercando di emergere, ma è sempre in questi stadi sempre più profondo. Ovviamente ci sono degli avvenimenti per cui questo avviene, avvenimenti, parliamo di traumi, problematiche nel passato, nell'infanzia. Qui nello stadio 1 parliamo di comunque una persona che ha un conflitto tra chi è all'interno e chi vuole essere. Perché questo conflitto crea stress e questo stress è qui. Notiamo che i sintomi in questo momento potrebbero essere ovunque nel corpo, ma sono delimitati in varie zone particolari. Non è una vasta zona, potrebbe essere che sia al collo, come nel mio caso, come potrebbe essere alla schiena. Si delimitano in una zona. E questi stress possono aumentare in base alle situazioni e anche il sintomo aumenta in base alle situazioni. Lo stress diminuisce, il sintomo diminuisce, lo stress aumenta e il sintomo aumenta. Cioè qui c'è una chiara visibilità tra stress, tra conflitto e sintomo. Quando parlo quindi dell'essere, il true self, quindi essere tu, che insomma c'è un conflitto tra chi sei e chi vuoi essere. Qua stiamo parlando comunque di personalità in tutti questi stadi di perfezionismo. E il voler ambire al meglio della propria situazione, quindi raggiungere risultati eccellenti, ok? Quindi eccellenza, raggiungere quindi una situazione in cui gli altri vedono te come l'eroe, come la persona modello, ok? Modello. E sono personalità comunque che mirano a un controllo della propria personalità e un controllo delle cose che stanno all'esterno di noi. Possono essere anche cose minime, pulizia, ordine. Quindi quando questi stress di vita che tutte persone andiamo incontro, se c'è ancora un conflitto tra quello che diciamo voglio essere e quello che sono, ed è anche questo conflitto è molto, questa separazione è molto distesa, è molto larga, notiamo che c'è sempre un continuo stress che si va a andare dopo un po' ad arrivare all'orlo. Quindi in queste situazioni le tecniche come la PRT, Pain Reprocessing Therapy, l'esposizione delle nostre emozioni, quindi la terapia di esposizione delle nostre emozioni o comunque la riprogrammazione dei sintomi attraverso appunto il sentire questi sintomi come non dannosi, perché in queste situazioni non c'è nulla che non va bene nel corpo, ma c'è un sistema nervoso leggermente disregolato. Io mi sono trovato qua attraverso quindi la lettura del libro del dottor Sarno, Guarire la mente e curare il dolore, o in questo momento ti invito a leggere il mio libro Il potere della consapevolezza, riuscirai, se sei in questo stadio 1, a ritornare bene in poco tempo. Cosa vuol dire poco tempo? Entro i 3 mesi solitamente questi stadi 1 hanno un grande miglioramento, anche probabilmente del 70-80%. Semplicemente con una terapia di consapevolezza e una terapia quindi di pratica del essere la persona che sei, l'autentica che sei. Quindi non avere, diciamo, paure di come le persone ti vedono di fuori e cambiare eventualmente quindi qualcosa nella tua vita. Magari fai un lavoro che non ti piace, quindi c'è lo stress. Magari devi cambiare la relazione, magari c'è qualcosa che stai facendo per piacere solo agli altri e non a te stesso, quindi c'è un conflitto molto chiaro a questo punto. E cambiando quindi e prendendo consapevolezza di queste problematiche andiamo a risolvere i sintomi, perché i sintomi non sono altro in questo momento di espressioni di un conflitto interiore, li chiamiamo sintomi nociplastici, sintomi psicosomatici, è la stessa identica cosa. Per sapere comunque se sei in questo stadio, almeno l'1, che quindi poi si trasmuta nel 2, nel 3, nel 4, nel tempo, dipende dall'intensità anche dei sintomi, della gravità dei sintomi, ciò non vuol dire che il stadio 1 non è grave dal punto di vista di intensità,
ma non è uno stadio di vita o di morte come in nessuno degli altri. Anche se nello stadio 4 ci potrebbe essere, diciamo, un processo di autolesionismo, ecco. Però qui ci arriviamo all'ultima parte di questo video, e molto probabilmente che se stai vedendo questo video non sei nello stadio 4. Se stai vedendo questo video molto probabilmente ti trovi in questi primi 3 stadi. Dovessi dire, insomma, delle percentuali, delle persone si trovano la maggior parte nell'1 e nel 2, la minoranza si trova nel 3, e qui diciamo che c'è bisogno di un ulteriore supporto nel 3. Però lo stadio 1 può essere semplicemente risolto attraverso l'informazione che trovi nel mio canale, l'informazione che trovi nel mio book, nel mio libro, o nel videocorso, sempre Neurobalance. Trovi comunque in descrizione tutto quello che ti serve. Quindi in sostanza, nello stadio 1 dobbiamo ritornare ad essere autentici, a essere noi stessi, non fare le cose per gli altri. Se vogliamo dire di no a una richiesta di un amico che ci chiede un favore, possiamo dire di no senza creare conflitto, perché fino ad oggi abbiamo detto sempre di sì agli altri e mai a noi stessi. Quindi qua è importante comunque capire i collegamenti tra emozione e conflitto e sintomo, semplicemente. E una volta capito questi sintomi e questo stress va giù e i sintomi non appaiono, o se non appaiono magari appaiono con un po' di intensità nei periodi di stress, sappiamo da dove arrivano e andranno giù di conseguenza. Quindi lo stadio invece 2, nello stadio 2 stiamo parlando comunque di, ovviamente qui ci sono sempre, si arriva sempre all'orlo, cioè l'acqua arriva sempre all'orlo e va ad uscire attraverso i sintomi. Però in questo stadio 2 stiamo parlando non solo di stress superficiali, quindi che possono essere dati dal lavoro, che possono essere dati dalle relazioni o dal non sapere queste informazioni. Questo stress è dato anche da una sorta di ansia profonda. Cioè qui nello stadio 2 c'è dell'ansia che non arriva solo dai sintomi, perché se erano solo i sintomi, i problemi, l'avresti risolto, ma c'è un'ansia data da un ego che ha un'identità, diciamo, bloccata. Cioè questa transizione tra l'io interiore e il modello di me perfetto sta creando talmente tanta frizione che non riusciamo ad accettare che io posso essere il mio io autentico interiore. Cioè non riesco ad accettare la situazione in cui sono perché mi butta addosso molta pressione, quindi stadio 1, ma è semplicemente una sorta di resistenza in più di questo. Cioè io ancora sto controllando. La parola chiave qui è controllo. Io ancora voglio controllare tutto e voglio controllare anche i sintomi. Questo è il problema. Voglio controllare i sintomi volendo aggiustarli. Faccio stracciamenti somatici, meditazioni, tutto quello che Alessio mi ha detto lo faccio assiduamente ogni minuto della giornata per come posso. E qui c'è questo che accade: ansia, o sono completamente in ansia o sono esausto. Perché? L'ansia per i sintomi, per non riuscire a raggiungere un risultato, perché ho capito da dove arrivano, dallo stadio 1, ho capito che i miei problemi sono di natura nociplastica, lo so, e sto facendo di tutto per controllare e aggiustarli invece di sentire e arrendersi a questi sintomi e non pensare ai sintomi dal punto di vista fisico, ma a pensare ai sintomi come un collegamento di un conflitto interiore. E tu, fino adesso, se sei nello stadio 2, stai cercando ancora di modificare i sintomi, controllare l'esterno di te, invece di dire accetto, sono sicuro, insomma, che all'interno ho dei conflitti, li vedo e sono ok con questi conflitti. E sembra una cosa passiva, ma in realtà è attivissima. E quindi c'è una sorta di ansia o
sentirsi esausti perché non riusciamo a fare più, cioè non riusciamo a debellare l'ansia, non riusciamo a debellare i sintomi. Quindi qua la soluzione è sempre la PRT, è sempre quello che stavamo facendo nello stadio 1, quindi l'informazione, ma qui c'è un lavoro di identità, cioè dobbiamo veramente capire che la nostra identità in questo momento è fissata ancora sull'essere perfetto, perfezionismo. Quindi se io non sono perfetto, non raggiungo le cose, non sono ok. Invece qui dobbiamo mollare la presa e capire che i sintomi non vuol dire che io fallisco. Cioè se io ho sintomi non vuol dire che sto fallendo qualcosa, perché questo l'abbiamo già trasmutato in altre cose esterne a noi, nel lavoro, nelle relazioni, nell'ordine a casa. Se a casa non è ok, io non sono una madre diciamo responsabile, oppure se non riesco ad accudire i miei figli non sono una madre responsabile. Questo accade molto spesso, quindi qui c'è un problema che l'identità può portarti a sentirti malata, cioè malata di avere una problematica di malattia, cioè un problema che non è solo fisico, ma un problema mentale. E quindi pensi, gli altri, la psicoterapia mi deve aggiustare. È vero, qui molto probabilmente c'è bisogno di un lavoro di psicoterapia, capendo che questo inconscio, ok? Qua c'è una sorta di vulcano, ok? C'è un vulcano con tanto stress, soprattutto causata dalla tua identità, di come stai vedendo la tua situazione, che sta strabordando in sintomi. Quindi il lavoro qui è sull'identità, qui è sui sintomi, nel capire che non sono malefici, che sono benigni. Qui è capire non solo che i sintomi sono benigni, ma che anche la tua identità qui è da lavorare. Quindi c'è molto lavoro su introspezione. Quali sono le cose che mi stanno mettendo pressione addosso? La mia famiglia, i miei figli, quelle robe esteriori a noi che vogliamo costantemente controllare, e possiamo rimanere, arrenderci a quelle cose o comunque esprimerle senza necessariamente cambiare noi stessi. O meglio, dobbiamo cambiare, ma dobbiamo accettare che ci possono essere delle problematiche di identità legate quindi a come viviamo la nostra vita. Potrebbero arrivare dall'infanzia. Quindi qua, al di là della PRT, quindi del tapping, di tutto quello che trovate nel neurobalance base, qui nel 2 troviamo il lavoro di identità, molto molto importante in questo momento, magari farlo con uno psicoterapista o con un terapista, come in questo caso seguo molte persone che sono o nel 2 o nel 3, anche perché l'1 solitamente si risolve da solo senza un affiancamento necessario con un terapista. Qua nel 2 stiamo parlando anche di diciamo lavori di scrittura espressiva, lavori di espressione delle nostre paure, e noterai che esprimendo le nostre paure senza necessariamente cambiare nulla, i sintomi vanno giù. I sintomi in questo caso sono altalenanti, sempre, sono sempre in ambito di stress, ma a volte non riesci a notare che siano proprio nel giorno in cui sei più stressato. A volte noti che possono altalenarsi e non riesci a capire ancora i collegamenti. Ok, quindi qua in questo stadio, nel 2, ci potrebbe essere una disconnessione tra mente e corpo. Cioè, cosa vuol dire? Che non riesci più a capire come mente e corpo siano collegati, cioè c'è una disconnessione, non ti senti nel corpo, senti che sono due cose separate, cioè la tua testa e i tuoi pensieri e il tuo corpo, non riesci a allinearli perché c'è stato ancora molto conflitto all'interno, e quindi per protezione il corpo ti sta dicendo mi voglio separare. Fin quando tu non ti guardi all'interno, io ti faccio vedere che ci sono tanti sintomi molto anche forti, molto potenti, che possono durare per anni, fin quando tu non ritorni all'interno e ti fai un'analisi interna della tua propria condizione mentale, psicologica, sociale e spirituale, se vuoi. Cioè, cos'è che veramente vuoi nella tua vita? Ci sono dei conflitti molto potenti che ti stai portando da tantissimo tempo. Ok, qua il problema quindi
è che anche se fai il tracciamento somatico, quindi dalla mente, anche se usi delle soluzioni mentali di psicologia che possiamo usare in Neurobalance, non hanno effetto. Non hanno effetto perché vuoi costantemente spegnere quei sintomi, invece di dire, oh, uso queste informazioni per conoscermi. E qui non stanno funzionando. Non stanno funzionando, infatti molte persone nello stadio 2 sono persone che fanno tantissimo a livello corporeo, cioè fanno tanto sport, vogliono costantemente insomma, muoversi perché è l'unico modo per il corpo di rilasciare tensione, invece di dire ok, qui c'è un understanding, un capire, e questo capire purtroppo si è disconnesso perché la parte della corteccia prefrontale sta funzionando meno rispetto a quello dell'amigdala, che è la parte diciamo più rettiliana del nostro cervello, quella che dà ansia, quella che dà costantemente ansia. Quindi questo amigdala che sta all'interno del nostro cervello sta costantemente portando un'ipersensibilità a ovunque nel corpo e nella superficie. Questo sta succedendo. Ok, adesso andiamo al numero 3. 3. Qua siamo ancora più profondi, ovvero non è solo quello che accade all'esterno di noi, gli stress, l'identità. Quindi qua stiamo parlando di stress superficiali, identità. Qua stiamo parlando di traumi, cioè ci sono stati dei traumi forti, perché anche qui ci potrebbero essere stati dei traumi forti, ma li chiamiamo traumi con la T minuscola. Invece qua ci sono stati dei traumi forti. Qua stiamo parlando di problematiche non solo locali come cervicalgia, mal di schiena, ma ci sono multifattoriali, ci sono problematiche non solo magari di cervicalgia, ma magari anche allo stomaco, IBS, oppure problematiche immunitarie, esempio altre cose che potrebbero avere impattato il nostro sistema. Parliamo di fibromialgia. C'è una moltitudine di sintomi. È come dire, qua il nostro sistema, che è molto intelligente, mente-corpo, dice, ah, non ti sei voluto vedere in questi 2 stadi? Allora io adesso ti porto tutti i sintomi su, il più che puoi, così che fin quando non capisci da dove stanno partendo, io non ti lascio in pace. Qui stiamo parlando di sintomi che possono essere 24 ore su 24, notte, giorno, e i sintomi in questo caso sono sempre in questa fascia di acutizzazione. Sembrano molto potenti, sempre potenti, non ci lasciano mai, sono sempre intorno al 7 o all'8, a volte andiamo al 6 su una scala da 0 a 10 e non riusciamo più a capire i collegamenti, siamo completamente iperattivi, completamente ipervigilanti, completamente in paura e in ansia. La nostra identità è un'identità creata da una mente che non sa più cosa può dirti. E questa mente non fa altro che cercare di comunicare attraverso i sintomi. Quindi la soluzione qui non è solo la PRT, Pain Reprocessing Therapy, il tapping o l'emotional expression, ma qui è la resa, è la totale arresa del controllo. Cioè qui dobbiamo capire che queste cose non stanno più funzionando. Il nostro corpo è totalmente, il nostro sistema nervoso è totalmente iperattivo, non capisce cosa vuol dire sicurezza, non capisce cosa vuol dire danger, non capisce cosa vuol dire allerta. E quindi qua dobbiamo entrare in una terapia di questo tipo molto molto con le punte dei piedi. Chi arriva qua al terzo stadio, che quindi ha dolori sempre ovunque e sente ansia e sente dolore, e sente costantemente sopraffazione, non può usare questi stadi 1 e 2 o queste tecniche dell'1 e il 2 allo stesso modo. Quindi puoi usare qua 10 secondi di sentire il corpo cosa ti sta dicendo, 10 secondi, 1 secondo, e di toglierti questa idea che devi controllare i sintomi o che devi fare tutte le tecniche possibili per ritornare a stare bene. Infatti se sei arrivato allo stadio 3, sei una persona che ha speso già migliaia di euro, ha già fatto di tutto,
a tutto il possibile, convenzionale, alternativo, qualsiasi cosa, e sei stufa di trovare una soluzione. Hai quasi mollato la presa, però ancora sei speranzosa che c'è una soluzione. Ma non ci può essere una soluzione esterna, sappiamo che è interna, e devi mollare la presa. Queste tecniche possono funzionare per te, ma le puoi usare in modo molto col contagoccia. Quindi sento 10 secondi quello che il corpo mi sta dicendo. Sentendo 10 secondi c'è una sorta di regolazione del sistema. Se io sento e non ho paura, quindi mi sto arrendendo a qualsiasi cosa il mio corpo mi sta dicendo, penso dal punto di vista emotivo, ci sono stati dei traumi, quindi c'è molto bisogno di una terapia sui traumi, sicuramente. Nel neurobalance usiamo la BVRT o l'IMDR, quindi sono proprio psicoterapia per il trauma. Identificare i traumi, capire che tutto è collegato a quello che stai vivendo oggi, il tuo corpo sta vivendo completamente nel passato, non è un problema, puoi ritornare a stare bene, però devi toglierti da questo stato di vittimatizzazione. Cioè, chi arriva al no stadio 3 si sente o una vittima del proprio corpo, oppure un eroe. Cioè, eroe vuol dire che non mi posso mai fermare, che non posso mai avere il tempo di sentire. E sentire non vuol dire sentire il dolore, sentire qualsiasi cosa il corpo ti sta dicendo. È un sentire dal punto di vista di consapevolezza. Ora, magari io ti sto parlando in modo molto astratto, ma chi vuole capire capisca. C'è molta rabbia del non aver aggiustato il proprio corpo, quindi sentirsi una vittima, rabbia di non arrivare a controllare tutto quello che puoi, di non aver vissuto la vita che volevi. C'è sicuramente un conflitto interiore molto profondo, c'è quindi una dissociazione a questo punto tra te e il tuo corpo, non ti riconosci più, non sei più la stessa persona di prima, e quindi è per questo che sembra che tu non possa mai più guarire. Eppure in queste situazioni si arriva ad un muro. Questo è il muro, e tra te, la tua vita presente e il futuro trovi un muro molto alto. E qui c'è una morte, e qui c'è la morte dell'ego. Cioè praticamente tu hai resistito così tanto per arrivare allo stadio 3, probabilmente decenni, che è arrivata l'ora di mollare la presa, capire i tuoi traumi, non necessariamente li devi rivivere, devi capire i collegamenti, non essere più la vittima e ricrearti una nuova identità basata sulla sicurezza del corpo. Qualsiasi cosa ti fa sentire sicura, anche cosa minima, un bagno, una doccia, un guardare al di fuori e vedere gli uccelli che cantano, il vento fresco in faccia, tutte quelle occasioni sono sacrosante per dare sicurezza alla tua nuova identità. Cioè praticamente tu rientri in una nuova identità, devi mettere il presente e il passato scavato, non ci devi più entrare, a parte nel momento in cui dobbiamo reagire e riprocessare quei traumi, che secondo me è necessario, e regolare il sistema col contagocce. Quindi se ti trovi qui, non puoi usare il PRT 1, 2, 3 volte al giorno per 10 minuti, no, puoi usare il PRT o il tapping 1 minuto, 2 minuti, sentire quello che arriva e poi a quel punto andare a fare quelle attività che ti fanno stare meglio. Non necessariamente che devi controllare ogni qualsiasi cosa qui per ritornare a stare bene. In questi casi consiglio la psicoterapia sul trauma, mirata al trauma. In Neurobalance la facciamo attraverso quindi la Brain Working Recursive Therapy o la IMDR. Non è necessario parlare col paziente in questo caso. Nell'ultimo caso, il 4, tra l'altro, guardate i link in descrizione perché trovate poi tutto quello che è necessario per ogni stadio e andare quindi a risolvere questa situazione. Qua stiamo parlando del 4, ma qui parliamo di più di 10 anni di problemi. Queste persone nel 4 non vogliono essere più aiutate, hanno perso ogni speranza. Se sei arrivato qua, molto probabilmente non stai guardando questo video. E me ne sono capitate. Però purtroppo queste 4 nel 4 ne vedo veramente pochissime. Pochissime perché non arrivano a me. Sono persone che hanno perso la speranza,
non sanno più cosa devono fare, probabilmente si sono rivolti a terapisti che non erano informati nella neuroscienza del dolore, nella psicosomatica, nel capire che ci sono dei sistemi nervosi che non possono agire tutti con le stesse tecniche e con lo stesso tempo. Quindi nel numero 4 c'è una perdita proprio di speranza e la perdita di speranza ti manda veramente in tilt, c'è proprio un tilt di tutto il sistema, tilt del sistema. Qua ci sono persone che io ho visto che pensano veramente a non essere in questa società, non sentirsi nella società, escluse, perdita di ogni speranza sia a livello lavorativo che sociale, che anche perdita dell'identità stessa. La loro identità è malata, un'identità di malattia, e infatti ti diranno, ma io ho la fibromialgia, ma io ho l'OCD, l'Obsessive Compulsive Behavior. Vedrai che tutto quello che mi stai dando non funziona perché non ha mai funzionato nel passato e non funzionerà nel futuro. C'è proprio una sorta di conflitto molto forte e qua c'è molta rabbia anche nelle persone che vogliono, che tu magari vuoi essere aiutata inconsapevolmente, ma ti arrabbi dei terapisti o chiunque ti vuole aiutare, tu sei in rabbia perché hai creato veramente un'identità fortissima, quell'ego che vuole controllare ancora, vuole fare ma non riesce, che chiunque distrugge o vuole distruggere questo ego è un nemico. E il problema è che qui il principale nemico sei te. Quindi queste tecniche che abbiamo detto nel 3 possono funzionare nel 4 ed è la stessa terapia, ma qui ci deve essere veramente una resa e dire ho fatto tutto, non funziona, molto probabilmente poi posso ritornare a stare bene, c'è una speranza, qualcuno te la deve dare, da qualche parte deve arrivare, qui ci deve essere uno shift spirituale. Cosa vuol dire spirituale? Cioè devi capire che tutto quello che ti sta succedendo a livello di sintomi ha un perché. Devi trovare il significato di questi sintomi perché altrimenti non esci. Se ci sono dei sintomi è perché c'è un io interiore che è in conflitto. Quel conflitto deve essere capito per arrivare nella nuova identità. Questo è quello che bisogna fare. C'è una modalità di arresa, di arrenderti totalmente, non vuol dire passivamente, vuol dire attivamente arrendersi e integrare piano piano questi 10 secondi di PRT del sentire le cose positive, perché puoi ancora sentire anche per 10 secondi qualcosa di positivo e che non lo stai più sentendo, non l'hai mai più sentito, perché c'è stato proprio un conflitto, un tilt, ma tu puoi sentire qualcosa che ti fa star bene, anche per 10 secondi. Un giorno 10 secondi, l'altro giorno 10 secondi e andare quindi a creare una tolleranza del sistema nervoso che può sentire le cose che possono farlo stare bene. Sicuramente c'è del trauma, sicuramente c'è un percorso anche psicoterapico che uno può fare, ma deve agire su essere aiutato da terapisti che sono molto preparati in tutto ciò. Questi sono i 4 stadi. Non vuol dire che ora ti devi diagnosticare ed essere dove sono in questi 3 stadi. Non è importante, ma devi capire in tutto questo che i tool qui si possono usare, ma non li puoi usare negli stessi modi nel 2, nel 3, nel 4, perché più fai e meno raggiungi. Qui è più sento, meglio sto. Sento dal punto di vista psicologico, io sento dal punto di vista emotivo, più di essere focalizzato sui sintomi stessi. Ti sei focalizzato, se sei qui, troppo nei sintomi, sei ancora nella ricerca dell'ordine, sei ancora nella ricerca della perfezione, sei ancora nella ricerca del mio io interiore perfetto e non esiste. Ti devi amare per come sei e raggiungere piano piano i risultati a tuo tempo e c'è un atto compassione molto potente che deve essere messa in pratica. Ok, questo è tutto. Fammi sapere secondo te in quali di questi stadi ti trovi. Se sei nello stadio 4 molto probabilmente non me lo dirai, ma se sei nello stadio 1, 2, 3 ci sono sicuramente delle soluzioni per te e spero che questo video ti abbia dato un po' di conforto. Se tutto quello che hai fatto con me o attraverso i miei video e non ti ha dato risultato, comunque un minimo risultato, ma pensavi che fosse di più, è perché semplicemente ci vuole un attimo di controllo in meno sui sintomi.
fai di meno, non è necessariamente che se fai di più è meglio. Fai di meno, ascoltati, autocompassione e i sintomi continueranno a diminuire. Ci vediamo nel prossimo video e a presto. Ciao!